Devo spennarmi le sopracciglia! Credo che testerò le mie nuove pinzette! Un pelo qui e un altro proprio qui! Aspetta, ancora un po'? Devono essere simmetriche! Fantastico! Le pinzette erano qui da qualche parte! No! No! Tieni il tuo naso peloso lontano da me! Bello! Che schifo! Non me lo aspettavo! Oggi è un giorno speciale! Devo indossare le ciglia finte! Oh no! Non mi aspettavo che ci fosse vento! Tieni duro! Sei più forte di questo! Mi dispiace, Eva! Mi toglierò lo smalto! Il giallo mi sta bene! Dai, dov'è il mio smalto? Addio, giallo! Ehi, il mio vestito! Devo solo fare due unghie! Dov'è il mio vestito? Oh, che congratulazioni! Stai benissimo! Bellissime! Facciamo la mano destra! Voglio le caramelle! Grazie! Oh, la nocciolina! Ma è in una caramella! C'è una noce dura da rompere! Oh, cavolo! Mi sono rotta un dente! Bello! Ce l'ho fatta per i trailer! È il giorno fortunato dei popcorn! Hanno imposto tutto loro! Questo film è esilarante! Scatola e i popcorn stanno discutendo del film! Ma Nick si è lasciato trasportare! Hai visto? Oh! Ma dove sei? Ho finito i popcorn! Ehi, amico! Ti è caduto questo? Grazie mille! Un massaggino? Qual è la chiave? Non c'è nessuno qui? Sfonderò questa porta! Un altro colpo! Ai! Fa male! Forse questa? Allora, porta! Voglio solo parlare con te! Nessun'altra domanda! Allora è questa! La aprirò in un attimo! Sono un professionista! Finalmente la chiave è giusta! Il mio fondotinta è ancora irregolare! Non preoccuparti! Farò yoga! Il mio beauty blender mi aiuterà! Andiamo! Allunga i tuoi muscoli! Il tuo corpo è così teso! Rilassati e distenditi! Perfetto! È così liscio! Ciao, Justin! Hai un Twix? Posso averne un pezzo? Ok! Oh, umani! Ciao! Spegni la luce! Ecco! Questo è un pezzo piccolo! Grazie! Cosa ti è successo? Oh no! Non io! Giorno di bucato! Devo solo controllare le tasche! Oh no! Ho dimenticato dei soldi lì dentro! Aiuto! Ho le vertigini! Sara passerà l'intera giornata in spiaggia! Ho portato dell'acqua! Anche questa mi servirà! L'orecchino è qui! Sono qui, amica! Fa così caldo oggi! Aiuto! Salvami! Oh! È caduto! Oh! Uh! Skittles! Le prenderò a mezz'aria! Salto mortale! Presa! Amo la gelatina! Amo avere due porzioni e ancora di più! Oh! Ho dimenticato la forchetta! Ciao! Sei carino! Vuoi un abbraccio? Aspetta! C'erano due porzioni qui! Strano! Buona! No! Non ora! Andiamo! Ora! No! Non voglio! Non di nuovo! Si va in scena! Salute Jennifer! Dovrò rifare il trucco! Mi metto lo smalto blu! Ora devo asciugarlo sotto la lampada! Una stanza del sole! Ecco che mi serve! Ecco fatto! Wow! Che bella abbronzatura! È come se fossi andata in vacanza! Ho bisogno di un po' di miele! Sei difficile da raggiungere! Userò un cucchiaio! Oh no! È sparito! Come faccio a tirarlo fuori? Posso usare un magnete? Forza! Forza al lavoro! Oh yeah! Ciao! Oh no! Stanno venendo tutti da me! Sono troppo attraente! Dove sono i miei piccoli vermi? Così guizzanti! Così gommosi! Così elastici! Sono così flessibile! Questo non mi impressiona! Guarda! Posso fare le spaccate! Divertente e gustoso! Ho le mie scarpe! Gli servirebbe un lavaggio! Oh! Non mi faccio la doccia da un anno! Prima stringo i lacci! Sto soffocando! Qualcuno mi aiuti! Tesoro! Ho una sorpresa per te! Le mie gomme preferite! Lovis! Ciao ragazze! E' un terremoto! Ciao! Oh! Fa freddo! L'amore è... Oh no! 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 Il mio gusto preferito! Ed ecco l'inserto! Mastica il nostro amore! Una moneta di cioccolato in un involucro d'oro! Oro? È mio! Oro! Redammi i miei vestiti! Perché vuole l'involucro? Oggi faremo il caramello salato! È venuto benissimo! Aggiungiamo il sale! Mescoliamo e... Voilà! È fatto! Sono tornato! Ciao caramello! Cos'è quello? Ah! Sale! Si salvi chi può! Ma dove andate? Che c'è che non va? Immagino che sia un nuovo gusto! Sono bravissimo a ristrutturare! Taglierò tutto per te! Fatto! Ottimo lavoro! Sono il migliore in quello che faccio! Cosa c'è di meglio di un bagno rilassante con dei sali da bagno? Mmm? Solo un bagno! Con una bomba da bagno! Whee! Adoro nuotare! Giochiamo! E sguazziamo! È così divertente! È così rilassante! È così rilassante! È così rilassante! Grazie a tutti.